Abbiamo passato la notte, ti tengo la mano, io veglio, ti sostengo con tutte le mie forze, incido su una pietra la stella delle tue forze, solchi profondi dove scaturirà la bontà del tuo corpo, ascolto in me la tua intima voce, la tua voce per gli altri e rido ancora di quella orgogliosa che tratti come una mendicante, dei folli che rispetti, degli ingenui in cui credi e nella mia testa che a notte dolcemente si accorda con la tua, mi meraviglio della sconosciuta che diventi, una sconosciuta che ti assomiglia e assomiglia a tutto ciò che amo, che sempre si rinnova. Grazie. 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 Grazie.